non vorrei stare qui adesso mi chiama quella stanza ma sono io che chiamo quella stanza con l'aria tutta nei tuoi occhi e le pareti che crullavano continuamente celesti come cieli d'acquerello mi chiama e vorrei che piovesse ora come quella volta una finestra aperta pioggia di giugno impazzita e noi adesso qui mi chiama dove tutto è fermo e tranquillo e rosa di penombre di tramonto e silenzi a parte un sibilo e non viene da fuori cielo dentro nota stridente ricordo scricchiolante e scomodo e sta stretto solo solo si prende tutto lo spazio onnipotente come l'acqua del diluvio adesso glielo lascio tutto suo ormai penso no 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 no